Un giorno capiremo chi siamo senza dire niente, sembrerà normale Immaginare che il mondo scelga di girare attorno a un altro sole E' una casa senza le pareti da costruire nel tempo Costruire dal niente come un fiore fino alle radici E' il mio regalo per te da dissetare e crescere E siamo montagne a picco sul mare Dal punto più alto impariamo a volare Poi ritorniamo giù Lungo discese pericolose senza difese E ritorniamo giù a illuminarci come l'estate che adesso brilla Com'era il mondo prima di te Com'era il mondo prima di te Sound of Donna, the new feminine fragrance by Trusardi